Per pulire i moscardini io parto dalla testa, la capovolgo e incomincio a sciacquare bene tutto quello che c'è all'interno. Come vedete c'è anche un po' di terra, gli basta sciacquare con dell'acqua e viene via tutto. Per staccare le sacche basta staccare questi tipo di tendini e usare un pochettino di forza, si tira, vedete ci sono poi ancora due tendinini da staccare, usare anche un coltello come volete. E poi le sacche vengono via bene. Mi raccomando, fate attenzione perché c'è anche del nero dentro, se rompete la sacca poi rischiate proprio di sporcare ovunque. Tolto le sacche, andiamo ancora un attimino a ripulire bene l'interno della testa da alcune pellicine che ci sono ancora attaccate, che poi quando le cucinate a me personalmente non mi piace che poi si staccano dalla testa, non fanno bella figura. Si sciacqua ancora un attimo, chiudiamo l'acqua, mi raccomando, diamo il buon esempio e poi andiamo a togliere gli occhi. Io qua uso una forbice, potete usare anche un coltello come più vi piace, se siete sensibili fatevelo fare dal pescivendolo, così vi evitate un po' di lavoro. Comunque gli occhi vengono via facilmente, nulla di più semplice. Una volta tolti gli occhi non ci rimane che eliminare il dente basta spingere dalla parte opposta e il dente esce da solo, molto facile, nulla di complicato. E il nostro moscardino è pulito, diamo ancora una sciacquata e in questo caso il moscardino nei tentacoli dalle ventose c'ha ancora un po' di residuo di rumenta, come diciamo dalle nostre parti. Si sciacqua, come vedete il moscardino c'ha giusto un filo di ventose e basta, si sciacqua bene e il moscardino è pulito. Vedrete qui in alto a destra il link per come lo preparo. Io lo preparo tipo alla Luciana, quindi in un guazzetto, e si può servire come un antipasto, come un secondo con un bel contorno. Se lo fate a pezzetti può anche essere un ottimo ragù per condire i vostri spaghetti. Ciao a tutti da Andrea.